su questi volti scavati dal tempo e dalle vicissitudini della vita, leggiamo l'amore per una tradizione che dura a morire. Dietro questa croce camminano i dolori degli uomini che sono rimasti e si nascondono quelli di coloro che la vita ha costretto ad andare lontano. La Via Crucis, tristemente e con un po' di nostalgia, li ricorda tutti. Il volto della Madonna rispecchia il dolore delle madri che soffrono per la lontananza dei figli e che pregano inerpicandosi dietro il feretro di Cristo. I fedeli camminano lentamente sulle note di una musica antica, quasi come ripercorressero le faticose strade del Calvario. Questa croce sembra schiacciare sotto il suo peso l'uomo e ricordargli i dolori di una vita che dispensa spesso più amarezze che gioie. Ancora vecchi, che portano sul volto i segni della sofferenza della vita stessa, il simbolo di anni trascorsi lavorando una terra ingrata ed avara. Thank you.
Queste pietre antiche narrano la storia del sudore e del sangue degli uomini che vi hanno vissuto. Ora paiono meditare, silenziose e mute, sul mistero della vita. Ed ecco la Sant'Agata, sul cucuzzolo della montagna, macchia bianca tra il verde degli ulivi e l'azzurro del cielo, spersa in una solitudine tra una campagna in cui non risuonano più, come una volta, i rumori di una vita laboriosa, ma solo le voci della natura. Questi campanili che si stagliano come bianchi segni di purezza tra il grigio delle case e il verde della valle sembrano mani giunte verso il cielo in una muta preghiera di conforto. Questi luoghi, prima pieni di vita, di rumori, di gaiezza, ora sembrano addormentati, tristi, fuori dal tempo. Tra queste strade deserte e balconi silenziosi aleggiano solitari i fantasmi del passato. Anche la fontana, avvezza alle chiacchiere delle donne che in lunghe file attendevano il turno vociando animatamente, ora è muta, dimenticata, inutile. Vibra nell'aria, padrona di ogni cosa, una solitudine triste. Gli anziani, unici depositari delle tradizioni del paese, continuano a salire questi grigi scalini che una volta videro bambini giocare, correre, vivere in allegria e serenità. E portano ancora sulle spalle il peso degli anni e di una vita vissuta tra le sofferenze, in onestà e purezza d'animo. Mercato sembra rammaricarsi e ricordare quando grande e festoso godeva del vociare della folla e dell'allegria della gente.
La neve ha voluto coprire con la sua dolce malinconia i tetti di questo paese. La solitudine regna ora ancora più sovrana, immacolata. Le messi tremano sotto la carezza del vento. Sembrano cercare quegli uomini che non ci sono più, che hanno dovuto abbandonare la loro terra. La rocca si erge maestosa, antico ricordo di un tempo in cui essa sola dominava la valle dall'alto della collina. Ecco, ora il paese si staglia nitido, luminoso, quasi in una lotta con il buio che lo assedia alle spalle. Sembra voglia liberarsi da questa assurda prigionia che è la solitudine e sperare che insieme al sole tornino la vita, l'amore, gli affetti familiari, le speranze in un futuro migliore.